Nessuna pietà! Risplendisirio! Purifica il mondo dal male! Osserva! Non c'è nulla! Non c'è nulla! Non c'è nulla! Quattro di te! I'll show you! Oss! Strongest in the universe! You won't see this coming! Sui! Good for hell! Nothing personal! Soyez efficace! Echec immat! Mono! Echec immat! Hmm... Caio! Risata! C'est bien! S'està! Ha ha ha! C'est desilis de placer! Vosani se termina! Torni! Por qui? Tienes caffè? Torni! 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 Ok, leg me los! Merchants! Dich mach ich! Torni! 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 Gegente ma! Torni! Torni! Schaff! Torni, are wirelager! Sorry toTC... Vai undiet ist doch. No Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.